Bella raga, prima di lasciarvi al video volevo soltanto ringraziarvi per il traguardo dei 100.000 iscritti Grazie veramente a tutte quelle 100.000 persone pazze che si sono iscritte al canale E a tutte quelle che stanno vedendo i video ogni settimana Non avete idea di quanto tempo speso per organizzare questo video, organizzare le persone e montare questo cazzo di video Quindi grazie mille a tutti ancora, un bacione e un buon video Vabbè già iniziato il tutto, malissimo perché si è appena rotta la videocamera dovevo portare il contenuto di qualità Ma quello è il mio costume Fitto? Vabbè tu sei il biancanere, lo sappiamo già Dai che bello Ci sono tre nani rossi 23 anni ragazzi, 23 anni Bru, XXL, più di un altro XXL No ma rosso, scusa, ma rosso Mi avevano annullato l'ordineo di un costume da nano Però, visto che c'è un amico di Ashla Ciao Ho preparato il costume del settimo nano Tu sei Batman Mi cazzo me l'ho chiudato adesso Devi metterla bene Eh stavo togliando le maniche La testa dentro Dove sei Pete? Testa, bravo Ma bisogna stare in mutande sotto? Io già non rimorchio di mio Poi vado in giro il Duomo così Mamma mia È sempre meglio del tuo outfit adesso Sembra un nano? È uguale a me Questo video si chiamerà Biancanana e sette giganti Biancanano e sette giganti E i sei giganti perché No, perché c'è anche Batman Sì, vabbè sti cavoli È un nano Eh? Quello È perché non mi è arrivato il costume da settimo nano Qui mi è freddo Batman Io non fado Batman Dai, non sei neanche così male Posso dire Non ce la faccio più Io la devo smettere di essere suo amico Mi sono rotto i coglioni È la prima volta che io vi vedo Darvi qui insieme È incredibile Avevo un libro autografato Sei un fan che ce l'ha fatta Grazie Non puoi Che no Ora no Ma non puoi venire il Dudo sotto No, no, c'è le mutande Dura fammi vedere Ok Come sono? Bellissimo Abbiamo unito dei soggetti veramente strani Per fare sto video No Non farò meno della barba Ah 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 Sai che Ah Ah Il mio livello Aramometro sta salendo e piccando ogni Vabbè Non che te fai cose legali Di solito Ciao Rosso Che bello Che bello Che bello Oh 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 Piacere È il posto mio incontro È il posto mio incontro È il successo No Che cringe Mi dispiace perché l'antica Te lo giuro È tutto rosso È tutto rosso Non devi uscire dal personaggio Il content viene prima di ogni cazzo di cosa Allora lui è un coglione Probiamo a saltare Se salti io salto Prova a saltare E questi sono i miei lavoratori Grazie L'altra volta a tenere a bada tre persone Sto difficilissimo Figurati stavolta che siamo in otto Dove solo ricordare che un passo vostro Sono quattro mia Quindi andate più piano Ti prendo io Ti prendo io qua sopra Andiamo Parola Te sei mago merlino Foggi Sono sulle spalle di Valerio Mazzei Vorresti esserci tu sulle mie spalle Salve signora Eh a tutti ci siete C'è anche Biancaneve Ha visto Ha visto Bello Bello C'è il canello Che mi abbassa Guarda che se ti vede il cane che c'è lì No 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 Cane no Quanti biglietti prendi? Sei Eh cinque e mezzo grazie Io quando viaggio pago il biglietto per intero o lo pago per metà? No È una domanda Tu non lo paghi proprio perché se tu cammini così passi sotto la transella Lo potrei fare Ascio non offendermi il cazzo di Biancanano per favore Anche se ho il biglietto devo far finta di scavalcare se no non mi sento a mio mancio Non andare all'università Non andare all'università Ti rovini no? Ti rovini Oh ma mi stai comprendo? Mi stai traspestando Mi hai interato il cazzo devi correre Ma anche se corro voi camminate Questo è il mio ultimo cazzo di video Questo è il mio video così Ah Ah Per favore mettetevi tutti là No io mi vergogno No tutte là Tutte là E ho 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 23 anni Per favore Perdona mi Dovresti essere te in giocchiarti Obbiantino No Oh Sto sforzo schermo Grazie mille Dai legate Dai no Dai Sono felicissimo Che qua mi danno Sembano tutti Vediamo Scegliere Ora poi si Scegliere Tra te e il rosso Non so chi sia più scemo Tu Metti su questo video Che è faking content E che ci hai dato un foglio Da leggere Prima di uscire Dillo Dillo Mettilo Ma bro Ma non è vero Poi la vita è assurda Certe volte Ci si sveglia la mattina Magari si muore E' forza luce No attaccati con la destra Vai Pete Ti prendi Ti prendi Ti prendi Ti prendi Ti prendi Ti prendi Lei è una foto Grazie Provii Guarda quanto sono strano Ma cosa sto Andiamo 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 France Internazionale Je suis Le bidet Champignon Le funghi Champignon Francesi Anni Au Macio Quanto staglio Stienes Mi lo rendi Mi lo rendi Mi lo fai Mi lo fai Mi lo fai Io Mi lo fai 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 Perché ti sei tolto il cappello 23enne cantante Mi vergogno Mi vergogno tantissimo Io non ce la faccio più Tutti mi guardano Tutti mi guardano E non in una cosa positiva Mi guardano male Non ce la faccio più Ma stiamo regalando un sorriso a tutti A chi? Eccolo Non vali Ti non conti un cazzo Faccio la foto io se volete Hai un buco sulle mutande Hai palesemente un buco così sulle mutande Vabbè capo Sono Gioca calcio Fammi una foto con David Dopo Saluta la signora In English Italiane 0 0 No Italia No Fa culo Giochi No joke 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 italian joke Sorry Me cresci Me cresci A te la tua famiglia Me cresci Diretto fisso Zitto Fa culo Voi due siete proprio uno più stupido Tu sei più stupido ancora Però lui è proprio Perché lui è evoluto Nell'evoluzione Lui c'ha rispetto Tu sei CharMillion Andiamo a Minoregne Ciao ragazze Volete un pittù? No grazie Mi sono risultato Ma va bene Io mi sono rotto i coglioni Mi sono rotto i coglioni Ho una dignità È stato bello ragazzi Adesso si va a fare le riunioni importanti No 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 Prosto di merda Vieni con me Andiamo avanti Muoviti È stato lui È sempre colpa di As Frequentare queste compagnie qua Ti fa malissimo hai capito Dai raga gelato per tutti Andiamo Gelato gratis Gelato per tutti Ricorda quante persone ci sono Che pensano di mangiare il gelato gratis Lo devo pagare io Sono due palline a testa ok Tutti coni Sì Coni ok Se no calci in fronte Dove eri Dove cazzo eri Cos'è lì Ma io non sto scherzando Do you speak in gliceo? Sì È in gliceo E I don't know If you Sapè Simone Berlini I'm a porn actor Io già ho speso 300 euro per i costumi Ora sono 350 350 49 Eh? 49 Seconda che devi sempre mettere i punti 49,50 cosa cambia testa Posso fare il condom game? Quello di patricio officer Lo faccio con lui Ma non sono con noi loro Guarda che sono furbi loro Li vedo eh Fanno fia di staccione Laura? È un nuovo gusto di gelato Che gusto di gelato? Grazie Perché il pistacchio sta da cappella? Raga con sta temperatura sembra febbraio Cioè a zecchi giorno ti do un ammorso 12 13 Mica un morso Quale è il tuo e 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 il tuo è il mio? Di cazzo o di gelato? Alla via Tutte e due Quando è l'ultima volta che hai fatto sesso? Quando sono stato ad Amsterdam Sorellastra quindi Hai fatto sesso con tua sorella? Sì sorellastra quindi Che può fare? Ma è duro sto gelato eh Un black anano Blanco Siete Siete gigantes Blanco anos e siete anani No no blanco anos bro Anos anos Este es l'inizio di un porno Puoi salire? No non mi vuoi salire Non mi vuoi salire Per favore Sì Salve Ciao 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 Vorremmo chiedere le buttante meno costose che avevate Cioè sono c'è un Cattolo sono così Conoscete Gischianto? No parlo italiano Oh è stato fantastico Rocco si freglie Now we are searching No Wait wait Oh Asso Ho scoraggiato Ho scoraggiato Bravo Bravo It's my first porno Thank you No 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 Io mi sono allenato Uno Due Porca Ah Su Andiamo in defausi Via Allora Non No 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 Beb...